Il vostro motto nazionale Binneka Tugalica, uniti nella diversità, letteralmente molti ma uno, manifesta bene questa realtà multiforme di popoli diversi, saltamente uniti in una sola nazione. Grazie per la visione! Il mio pensiero al conflitto in Palestina e Israele che rischia di allargarsi. Ad altre città palestinesi faccio appello affinché non si fermino i negoziati e si cessi subito il fuoco, si rilascino gli ostaggi, si soccorra la popolazione a massa, dove si stanno anche diffondendo tante malattie, inclusa la piolio melitti. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!